Amici rimasti fedeli all'antica lealtà, guardate. Guardate. In che vortice mi trascina la tempesta di questo sangue! È fin troppo vero quello che dice Tecmessa. La sua follia è testimoniata dai fatti. Amici! Marinai, imbarcate con me, soldati! E soltanto in voi io vedo un riparo, fatemi scudo contro tanto disonore. Uccidetemi, uccidetemi! Non dire così! Non cercare il rimedio al male, in un altro male! Ma guardate Aiace, l'eroe, forte e invincibile, tremendo in battaglia, spietato, spietato contro povere bestie indifese, è una vergogna! Signore, ti supplico, non dire così! Tecmessa, vattene tu, vattene! Ma... non mi devi calmarmi, calmati, calmati, cerca di ragionare! Eccolo qua, Aiace, l'eroe, vincitore di voi! Poterla avere davanti agli occhi, Zeus, anche ridotto in rovina, tu anima dell'esercito, tu Ulisse, tu fonte d'ogni male, tu con quanto piacere stai ridendo di Aiace! Ridi o piangi, l'uomo, secondo il volere di Zeus! Zeus, padre dei miei padri, fammi scannare quell'infame e gli altri due capi, gli altri ridi, e poi fammi morire! Nessun già questa carriera, che io muoia con te, perché è stare in vita se tu muori! Prendimi come tuo ospite, prendimi, io che non sono più degno di parlare di te, pieni uomini, per chiedere aiuto. La potente figlia di Zeus mi tormenta a morte, stremato mi devasta. Dove fuggire, dove rifugiarmi? Tutto si vanifica qui, di fronte ai corpi di questo orrendo mattatoio. Ecco l'esercito, eccolo qua. Eccolo qua, tutto intero pronto ad uccidermi! Pronto ad uccidermi! Oh, vie del mare, grotte marine, selve costiere! Mi avete trattenuto a lungo a combattere Troia! Ora è finita! Non mi vedrete più, almeno non vivo! Lo sappia! Chi sa comprendere! Un uomo così grande debba dire cose che prima non avrebbe detto. Lo scamandro, venerone dei greci, non vedrete più quest'uomo. Uomo, lo dico con orgoglio, quale mai le atterrite pianure di Troia, il re rivale di Grecia, un uomo che ora! Qui giace disamorato. Grazie.